Ciao a tutti Bentornati ragazzi, come state? Come al solito mi auguro che stiate alla grandissima, per quanto possibile chiaramente Comunque, non mi perdo in chiacchiere oggi perché gli ultimi video sono stati molto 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 chiacchierici Quindi oggi vado subito con la lettura Allora, non perderò nemmeno tempo a spiegarvi come mai, insomma è passato un po' di tempo dall'ultimo video Però non penso ce ne sia bisogno, insomma dai Allora, come al solito vi ricordo che le fiabe che vi vado a leggere sono prese da questa raccolta di fiabe di Italo Calvino Che si chiama appunto Fiabe Italiane La mia è divisa in tre volumi Di cui io ne ho soltanto due perché il primo l'ho perso In certo qualche parte c'è, ma non so dove Sicuramente ci saranno appunto anche delle versioni intere o un libro unico So che sono ripetitiva però siccome me lo chiedete sempre nei commenti poi Piuttosto di rispondere a tutti i commenti Lo dico sempre nei video così Siamo a posto Allora, ho già scelto la fiaba che voglio leggervi oggi E si intitola L'assassino senza mano Adesso vediamo quante volte mi impappino con tutte queste S e la Z All'immi dettaglio ci facciamo due risate Allora, mettetevi in comodi, in comodi, in comodi E rilassatevi C'era una volta un re avaro Tanto avaro che la sua unica figliola la teneva in soffitto Perché aveva paura che qualcuno la chiedesse in moglie E lui dovesse darle la dote Un giorno arrivò in quella città Un assassino E si fermò all'osteria In faccia a dove stava il re Cominciò a informarsi di chi abitava lì davanti Ci sta un re Gli dissero Così avaro Da tenere sua figlia in soffitta Cosa fa l'assassino? La notte si arrampica sui tetti E apre la finestrella della paino La principessa era coricata E vede aprirsi la finestra E un uomo in piedi Sott'avanzare All'altro, all'altro Grida L'assassino Richiude la finestra E scappa via sui tetti Accorre la servitù Vede la finestra chiusa E dice Altezza Lei si sogna Qui non c'è nessuno L'indomani Lei chiese al padre D'essere tolto dalla soffitta Ma il re le disse Ti sogni Chi vuoi che ci venga La seconda notte Alla stessa ora L'assassino Riaprì la finestra All'altro All'altro Anche stavolta scappò E nessuno voleva credere All'acconto della principessa La terza notte Ella legò la finestra Con un catenaccio E si mise in guardia Con un coltello in mano Sola Lassù Col cuore Che batteva A volte A volte L'assassino Provò ad aprire Ma non poteva Cacciò dentro una mano La principessa Col coltello Gliela tagliò Di netto Al polso Sciagurata Gritò l'assassino Me la pagherai E scappò via Per i detti La principessa Mostrò al re E alla colt La mano mozzata E tutti Finalmente Le credettero E si complimentarono Per il suo coraggio Da quel giorno Non dormì più Nella soffitta Dopo qualche tempo Chiese udienza Al re Un giovane forestiero Tutto ben vestito E ben inguantato Il re lo sentì Conversare così bene Che gli entrò In simpatia Parlando di più Ed almeno Disse che era Scapolo Che cercava per sposa Una ragazza A moto E l'avrebbe presa Anche senza dote Tanto Era ricco di suo Il re Sentendo che non voleva dote Pensò Questo È lo sposo Che ci vuole Per mia figlia E la mandò A chiamare La principessa Appena vede il forestiero Fu presa Da un tremito Perché le pareva Di riconoscerlo E quando fu sola Col padre Gli disse Maestà Quell'uomo Mi pare di riconoscerlo Per il ladro Qui ho tagliato Qui ho tagliato la mano Di sogni Disse il re Non hai visto Che belle mani Ben inguantate ha Questo è un signore Per farla breve Il forestiero Chiese la mano Della principessa Ed ella Per pedire al padre E anche Per levarsi Da quella sua Terannia Disse Di sì Le nozze Furono fatte Alla svelta E alla buona Perché lo sposo Non poteva Star tanto lontano Dai suoi negozi E il re Non voleva Spendere Alla figlia Per regalo Diete una collana Di noci E una coda Di volpe Spelacchiata Poi Gli sposi Partirono Subito In carrozza La carrozza Entrò in un bosco E invece di Seguitare Per la strada Maestra Prendeva Sempre più Nel volto Per oscuri sentieri A un certo punto Lo sposo Disse Cara Sfilami Questo guanto La principessa Gli sfilò il guanto E scoprì Un moncherino Aiuto Disse Comprendendo Che aveva sposato L'uomo Cui aveva tagliato Una mano Sei mia potestà Ora Disse l'uomo Sappi che Io Di mestiere Faccio L'assassino Grazie Ora Mi vendicherò Del male Che ho mai fatto La casa Dell'assassino Era al margine Del bosco Il riva Al mare Qui Tengo Tutte le ricchezze Della gente Che ho ammazzato Disse l'assassino Mostrandole La casa E tu Resterai A fare la guardia La legò Con una catena A un albero Davanti alla casa E la lasciò lì La principessa Rimase sola Incatenata a un albero Come un cane E davanti Aveva il mare Su cui Ogni tanto Passava Pian piano Un bastimento Cominciò Cominciò A far segno A un bastimento Che passava Dal bastimento La videro Quei canocchiali E si avvicinarono Per vedere Cosa c'era Sbarcarono E lei Raccontò La sua storia Allora La liberarono E la presero Con loro Insieme Con tutte Le ricchezze Dell'assassino Era un bastimento Di mercanti Di cotone E pensarono Di nascondere La principessa E tutte le ricchezze Sotto le balle Di cotone Tornò All'assassino E trovò La casa svaleggiata Senza più La supposa Non può essere Scappata Che sul mare Pensò E vide quel bastimento Che si allontanava Scesa In una barcavela Velocissima Che aveva E raggiunse Il bastimento Tutto il cotone Amare Ordinò Devo cercare La mia sposa Che è fuggita Lei ci vuole rovinare Gli dissero I mercanti Perché non caccia La spada Nelle valle Il cotone Per vedere Se c'è qualcuno Nascosto L'assassino Si mise a Traffiggere Il cotone Con la spada E a un certo punto Verì La ragazza Nascosta Ma tirando fuori La spada Il cotone Asciugò Il sangue E la spada Riapparve pulita Sapete Gli dissero I marinai Avevamo visto Un'altra nave Avvicinarsi Alla costa Quella laggiù Ora vado a vedere Disse l'assassino Lasciò il bastimento Carico di cotone E diresse La sua barca Vela Verso L'altra nave La ragazza Ferita Ma appena Un braccio Fu sbargata In un porto Sicuro Ma lei Non voleva Neppure Metter piede A terra E continuava A dire Buttatemi in mare Buttatemi in mare I marinai Si consultarono Tra loro E uno di loro Che era vecchio Con la moglie E senza figli Sofferse Di portarla A casa sua Con parte Dei gioielli Dell'assassino La moglie Del marinaio Era una brava Vecchia E prese A ben volere La ragazza Diterremo Come una figliola Poverina Voi Siete tanto buoni Disse la ragazza Solo vi domando Una grazia Voglio restare Sempre chiusa In casa E non essere vista Mai da nessun uomo Sta tranquillamente La poverina In casa nostra Non viene mai nessuno Il vecchio Vendette un po' Di gioielli E comperò Setata ricamo E la ragazza Passava le ore Ricamando Fece un tappeto Bellissimo Con tutti i colori Disegni del mondo E la vecchia Lo portò a vendere A casa d'un re Che stava Di vicino Ma chi li fa Questi bei lavori Chiese quel re Una mia figlia Maesta Dice la vecchia Ma sarà Non sembrano Proprio i lavori Da figlia Di un marinaio Disse il re E comprò Il tappeto Con i soldi Ricavati La vecchia Comprò Altra seta E la ragazza Ricamò Un bel paravento La vecchia La vecchia Lo portò Dal re Ma è proprio Vostra figlia Che fa questi lavori Dice dal re E poco convinto Delle risposte La seguì Di nascosto Quando la vecchia Stava per chiudere La porta di casa Il re Si va avanti E mette un piede Nello spiraglio La vecchia Cacciò Un urlo La ragazza Che era Nella sua stanza Sentì l'urlo E pensò Che l'assassino Fosse venuto A prenderla E dalla paura Svenne Entrarono La vecchia E il re E cercarono Di rianimarla Riaperse gli occhi E vedendo Che quell'uomo Non era l'assassino Ritornò In sé Ma perché Ha così paura Di chi può arrivare Chiese il re Cui Questa bella ragazza Piaceva proprio È la mia disgrazia Disse lei E nient'altro Così il re Presa ad andare In quella casa Tutti i giorni E far compagnia La ragazza E vederla ricamare Se n'era proprio Innamorato E venì per chiederla In sposa I vecchi Figuriamoci Maestà Noi altri Siamo povera gente Gli dissero Non mi importa È la ragazza Che mi piace Io sono contenta Disse lei Ma una condizione Quale Non voglio Vedere Uomini Di nessuna sorta Escluso voi E mio padre Padre Chiamava Il vecchio marinaio Né vederli Né Essere Vista Il re A consentì Perché oltretutto Era geloso E che lei Non volesse Vedere uomini Era contento Così si fece Un matrimonio Segreto Perché nessun uomo La vedesse Questa storia Non garbò affatto I sudditi Quando mai Era successo Che un re Si sposasse Senza mostrare La sposa Al popolo Cominciarono a correre Le voci più strane Ha sposato Ha sposato Una scimmia Ha sposato Una coppa Ha sposato Una strega E mica solo Tra il popolino Ma anche Tra gli altri Intimitari Della corte Il re Fu costretto A dire Alla moglie Bisogna che tu decida Un'ora Per mostrarti Al pubblico E far cessare Queste voci La poverina Dovette a consentire Va bene Domani Dalle undici A mezzogiorno Starò affacciata Sul terrazzo Alle undici La piazza era piena Come non si era visto mai Era venuta gente Da tutte le parti Anche dalle campagne Più lontane Apparve la sposa Sul terrazzo E dalla folla Si elevò Un brusio D'ammirazione Mai Si era vista Regina così bella La regina Però faceva correre Il suo sguardo In mezzo a quella folla Con apprezzione Ed ecco In mezzo Alla folla Vede il viso Un uomo Intabellato di nero Un uomo Che portò Una mano alla bocca E la morse In segno di minaccia Poi alzò L'altro braccio E mostrò Che terminava In un moncherino La regina Cadde a suolo Svenuta La portarono Subito in casa E la vecchia Ripeteva L'avete voluta Far vedere L'avete voluta Far vedere Mentre lei Non voleva Ecco che cosa Le è successo La regina Fu messa a letto E furono Chiamati i medici Ma non si sapeva Che mai L'aveste Voleva star chiusa Non vedere nessuno E tremava Tremava In quei giorni Venne a trovare Il re Un ricco signore Forestiero Gran parlatore Tutto complimenti E parole d'ammirazione Il re Gli chiese Se voleva restare Da lui A mangiare Un piatto di minestra Il forestiero Che altri Non era Se non l'assassino Accettò di buon grado E ordinò vino Per tutto il palazzo reale Subito Vorono portate Botti E barilli E tamigiane Ed era tutto vino Oppiato Quella sera Guardie Servitori Ministri Tutti Bevevano Più non posso E a notte Erano tutti Obrechi morti Che rossavano Il re per primo L'assassino Fece il giro Del palazzo Si assicurò Che in tutte le scale Le sale I corridoi Non c'era Che gente Riversa Che dormiva E allora Silenziosamente Entrò Nella stanza Della regina Era Ringantucciata Nel letto Con gli occhi Sbarrati Quasi L'aspettasse È venuta L'ora Della mia vendetta Disse l'assassino Parlando Come in un soffio Esci dal letto E va a prendermi Un catino d'acqua Per lavarmi le mani Dal sangue Quando T'avrò Sgozzata La regina Usci Corse dal marito Svegliati Svegliati Per carità Ma il marito Dormiva Tutti Dormivano In tutto il palazzo E non c'era Verso Di svegliarli Prese Il catino d'acqua E tornò Portami Anche il sapone Disse l'assassino Che stava Affilando Un coltello Lei andò Prova ancora A scuotare Il marito Ma era inutile Portò Il sapone E l'asciugamano Chiese l'assassino Lei uscì Prese la pistola Del marito Addormentato L'avvolse Nell'asciugamano E facendo il gesto Di dare l'asciugamano All'assassino Gli sparò Una palla in cuore A bruciapelo A quello sparo Gli ubranchi Si svegliarono Tutti insieme Il re per primo E accorsero Trovarono L'assassino Morto E la regina Finalmente Liberata Dal terrore E questa storia Viene da Firenze Un po' scioccante Devo dire Allora ragazzi Fatemi sapere Se la storia Vi è piaciuta Io come al solito Vi auguro Tanta Tanta Serività E se il video Vi è piaciuto Vi aspetto Al prossimo E ciò E qui è piaciuta E qui è piaciuta E qui è piaciuta E qui è piaciuta